lo mandiamo alla De Filippi giralo un po' se lo vuoi moltare lo devi fare ma dopo cambiamo si si fallo gira un pochetto si vai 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 Non mi dico che c'è una barba, no? Non mi dico che c'è una barba, no? Non mi dico che c'è una barba, no?